Fuoco e fiamme! Fuoco e fiamme! Per la serie Indovina il film. WhatsApp, infiammaters, scintillers, accendiners, capirete. Per chi segue questo canale da tempo sa che non sono uno che fa tanti video, magari fatti un po' così così, ma che cerca di portare sempre qualcosa di nuovo e di puntare sulla qualità piuttosto che sulla quantità. Come ben sapete ormai vi ho sempre proposto cose che non sono mai state fatte prima, anche se ormai è praticamente impossibile, come ad esempio la bici in gondola a Venezia, lo snowboard senza attacchi, sono quasi morto, oppure le madonne in galleria, e i fedelissimi sanno di cosa sto parlando. È anche vero che le idee che mi balenano in testa tante volte non sono realizzabili, ma ciò non toglie che cerco sempre e comunque di provare a farle. Infatti oggi tenterò di alzare l'asticella e di provare un qualcosa che credo non sia mai stato fatto prima da nessuno in una bici da corsa, in bici in generale, ma che è un esperimento che mi è venuto in mente mentre registravo il video della Milano-Sanremo e che ho sempre voluto fare sin da piccolo. Ai tempi dell'adolescenza si tentava o a far casino o a fare fuoco e fiamme. Se volete capire di cosa sto parlando nello specifico dovete guardare il video fino alla fine. Fate i bravi. E se questo video raggiungerà 10.000 like, ste robe da bimbo minchia di youtuber non le ho mai capite, ma so che bisogna dirle, probabilmente lo ripeterò anche di notte, quando il coprifuoco sarà un ricordo passato nel 2024. Ma ora è meglio che esco e faccio almeno un tentativo, no? Ale, dite ciao al ponte, dritto, ma con il logo più brutto della storia? Comune non delude mai. Avete presente quando da piccoli avete quelle idee che se fosse per vostra madre vedaria dos ciafoni? Quante volte me l'ha detto da piccolo? Visto che sono convinto che le idee e i sogni siano due delle cose che trainano ciò che c'è di bello in questo mondo e che possiate avere qualsiasi età, ma non dobbiate mai privarvene, cercando sempre di realizzarli fino alla morte, quello di oggi è appunto uno di quei sogni che erano sempre rimasti nel cassetto, ma che ho sempre voluto fare. Per prima cosa mi sono dovuto fare aiutare, perché dovevo modificare le scarpe. Ora vi spiego cosa c'è dentro questa testolina qua. E non potevo che farmi aiutare da lui, il mio gregario, meccanico e tutto fare di fiducia, Luca Liviero. Signori. Grazie Luca, quante te ne faccio fare ormai? Stiamo bucando delle scarpe. Fizik, perdonatemi, lo faccio per la scienza. Magari un paio di scarpe in più prossima volta. Sono un genio Luca, puoi dirlo. Robby è come Pollo, non combina guai. Quando mi manda un messaggio ho paura perché non so cosa hai in mente. La situazione è questa. Non so se ci siamo capiti qua. Ora tocca l'altra scarpa. Dopo svariate prove la situazione è questa qui. Ditemi se non sono un genio. Vi starete chiedendo cos'è? Non ve lo dico. Luca, funzionerà? Prego le forze del mondo positive di sì che funzioni per te, perché Robby altrimenti chissà cosa pensi la prossima volta. È un lavoro fatto troppo bene. Sì. Se funziona questa cosa qui, di sicuro mi chiederanno un brevetto. Sicuro! Ma torniamo a noi. Altra cosa fondamentale per questa fantastica bragottata, visto che è una cosa che dovrebbe funzionare soltanto in discesa, prima di tutto devo far salita. Ma perché? Perché non l'ho fatto con l'elettrico? Subito in piedi sui pedali, dai Robby, che devi farne un botto di salita se vuoi fare più di un tentativo. Ecco, sta a sentà, va su pian pian, che non te arrivi, sei ancora lunga, ti si drio morir de già. Ben. Però, visto che un mio caro amico mi ha sempre detto che all'arrivo di ogni salita In cima c'è la mona. a Gavi mai vista? Mino. E madonne vedo. Non mi resta che attraversare una landa desolata o abitata solo da carbonassi e cinghiai. Ciao Varovina. Poi vedere la prima madonna del giorno, mai una volta quella che voglio io. E se vuoi la spegni. Ed ora settiamo la Villier per lo scopo per cui sono venuto fino a qui. Ma dimmi, solita magia. E voilà, ben una e due videocamere 360 oltre alla mia fedelissima GoPro che non serve altro per farmi ricordare quanto so Semo e in caso di morte avere una testimonianza. Ed ora fioi non mi resta che accendere tutto, crearmi un po' di spazio, ovvero far passare un po' di macchine sperando di avere la strada libera, non so se è legale ciò che sto facendo, e ovviamente mettermi giù sui manubri ragazzi e tentiamo la bragottata dell'anno. Sicuro perdo tutte le videocamere fra 3 secondi. Salve. Ho come l'impressione che funzioni, forse. Robby, se non spacchi 3 videocamere stavolta non le spacchi più. Eccoli i busi per far saltar via tutto. Sento dei rumori strani, ma non preoccuparti. Piegati come tu sai fare. Via subito qui al correntaio. Ma veramente sta funzionando? Ma per davvero? Giù il ginocchio qua, no la scarpetta, giù il ginocchio. Vai gasato qui sulla S. Ma da pure in curva!
Perdi il pedale, Roby! Riagganciati! Sganciati! Via anche col destro! Frena, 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 però, frena, frena! Ma di cosa stiamo parlando? Di cosa stiamo parlando? Qua adesso col destro! Ma facciamola tutta sta discesa così! Oddio, Dio, frena! Ma come la fai sta S con una gamba fuori? Vai, Vale! Voglio fuoco e fiamme! Frena, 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 riagganciati, frena! Non riagganciarti. Giù la scarpetta qua in curva. Ma vabbè, ma chi sei? Non so se è una delle cose più geniali che ho fatto o una delle bragottate peggiori di sempre. Ma ora che siamo a 60 all'ora, riproviamo sul dritto. Frena, Roby, frena! Ho come l'impressione di aver capito che ci vuole velocità. Ma tu sai velocità! E ora buttati sul rettilineo. No, prima c'è la curva. Eccolo! Non badare di cosa diranno di te. Staccalo! È pericolosissimo! È bellissima sta roba! Ma vabbè, ma chi sei? Ributtati giù col destro! Fai vedere di che pasta sei fatto! A questi automobilisti! Il pedale! Tienila la curva a destra! Butta la gamba fuori! Vabbè, discesa finita, per fortuna. Ma ciò a cui sto pensando ora. Ma la gente che mi ha visto, a cosa avrà pensato? Oddio! Sono veramente un genio. Potete dirlo, eh? Lasciatemi qui sotto su un commento cosa avreste detto se mi aveste visto passare e fare scintille dalle scarpe. Sto giro ho scritto la storia. Sì, la storia dei semi. Ricordandovi che solo a 10.000 like farò la stessa prova di notte. Vabbè, non mi resta che ritornare nella ridente cittadina, spegnere Strava e ricordarvi che lì trovate tutti i percorsi che faccio e tutte le bragottate in anteprima. E voilà! Gustarmi un'ottima birretta per la riuscita del progetto che mai avrei pensato funzionasse. Alla fine si va in bici per quello, no? E spero davvero che un video spero davvero che anche un video leggero come questo possa darvi lo stimolo di essere sempre originali, creativi, di non copiare e in qualche modo di ascoltare sempre la vostra fantasia e non smettere mai di sognare, perché credo davvero che non ci sia cosa più bella. Sì, vabbè, oltre alla birretta. Chi mi segue in Instagram sa che sono stato a Tenerife per lavoro e che conciliare YouTube e il mio lavoro di fotografo è un po' complesso a livello di tempistiche. Che bello sto posto, no? Ma che strade belle che ci sono qua, proprio belle. Cos'è? Cos'è un culo? Ma che cercherò di fare il possibile, quindi iscrivetevi al canale, non vi costa niente, è gratis, per rimanere aggiornati su tutti i video futuri. Infatti ho un sacco di idee, devo solo trovare il tempo per realizzarle. È tutto qui. Ringraziando Jacopo, che senza di lui probabilmente non sarei riuscito a fare questo video. Tu sai chi sei. Anche per questa volta è tutto, ci si vede presto e ci si vede alla prossima. Ciao! Certo che dopo aver fatto fuoco dalle scarpe, cos'altro potrei portare in questo canale? Ah sì, la storia del